Scusa Scusa Forza due E' porco E' l'altro Ha social Non social Non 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 Di Dai Che c'hai dicendo? Si Io non Sono in teglia Perché Tanto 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 Il bar ce l'abbiamo Fammi vedere che stai bene Ho già fatto Cioè? Io l'ho d'albero Mi ho scorreggiato Cos'è che hai fatto? Bruni Hai pisciato? No Stai bene? Stai bene? Perché? Ok No, quella no Perché punge Bruni, te non conosci te stesso, vero? Io no, non mi conosco fino a fondo Via O vi esce Cos'è che vuoi? Una ciambella? Bruni, cos'è che vuoi? Una ciambella strunza Con il buco? Basta No, non mi conosco No, non mi conosco No, non mi conosco No, non mi conosco Che cazzo stavo dicendo Guarda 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 Ma non si vede Deve commentare Io non commento No, ogni volta parte con un video dicendo tipo il titolo E beh il titolo ti deve stare Ma stai zitto Quello è il titolo Non si lo scusa No, va a fa' il culo E' il titolo No, ma fa' il culo No, non mi conosco E' il titolo E' il titolo E' il titolo E' il titolo Vado E' il titolo Tutti in me ha detto wow Che sentra bella Ciao Brugni ti piace? Dalba Niente più del fatto Mettere il fatto di un nuovo modico Di un fernato su sui Lo scopo di un poco Ho chiesto di un nuovo modico Che chiesto di un po' È un po' Grazie a tutti